50, Alpiri tornante sinistro 20, tornante destro 50, Alpiri tornante sinistro 20, tornante destro chiude Sinistra 3 vai, e destra 3 meno Sinistra 2 più lunga 20, alla siepe sinistra 3 3 più, e destra 3 lunga gira Alla pianta, vai 50 Vai, spiora destra e sinistra 3 più Destra 4 lunga, chiude 3 più Chiude 3 più Sinistra 4 lunga, apre Sinistra 6, 50 Sinistra 6, 100 Allo sconnesso, occhio Alpiri Destra 2 secca Destra 2 secca 100, ritarda tornante sinistro Destra 5, subito il rail diventa 4 Sinistra 3 più vai Destra 4 meno Sinistra 4 più Al cartello sinistra 3 più Destra 5, 10 Destra 2 vai Destra 2 vai 20 Sinistra 6 e destra 4 più 50 Destra 5, subito tornante sinistro largo Sinistra 5 meno vai 50 Sinistra 4, subito tornante destro Tornante destro eh Destra 5 vai 20 Sinistra 5 per destra 3 più Sinistra 4 Alpiri chiude 3 Chiude 3 Destra 3 più Destra 3 più E sinistra 4 Per destra 4 più lunga Subito sinistra 2, continua 4 Continua 4 e 50 Alaccata subito sinistra 3 Sinistra 3 Destra 2 più apri vai 50 Apre vai 50 Destra 5 Sinistra 5 meno Destra 5 e credici 50 Shikkan entra sinistra 4 elementi Sinistra 4 meno Vai chiude poco Allo specchio destra 5 meno lunga Meno lunga Sinistra 4 più scende Sinistra 4 vai 50 Occhio sinistra 4 subito Destra 2 più lunga Più lunga Destra 2 più lunga E sinistra 4 lunga lunga Sinistra 5 subito Sinistra 5 subito Destra 3 più E Alpiri destra 2 E Alpiri destra 2 Destra 2 10 10 Tornante sinistra 3 Tornante sinistro largo 50 Sinistra 3 e sinistra 3 più Sinistra 3 e sinistra 3 più Sinistra 4 subito Destra 2 gira 50 Albiri Destra 4 meno e sinistra 4 Destra 4 meno e sinistra 4 Array destra 5 chiude 3 più Chiude 3 più 50 Chiude più Sinistra 2 gira Destra 3 più Albiri sinistra 3 più 50 Sinistra 3 più 50 Sinistra 5 Allo specchio diventa 3 Allo specchio diventa 3 Destra 4 meno per sinistra 3 più Destra 4 diventa 3 meno lunga Meno lunga Sinistra 5 meno Al palo Destra 4 meno fine Fine Meno I'm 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 I'm